buongiorno a tutti benvenuti in questo nuovo video io sono the huge e questo è lo spessore del 100 iscriviti e per festeggiare vi leggerò un estratto della mia città roba dal mitera di una poesia di un poeta che sta vicino a casa mia povera bestia povero animale ma ci sarà qualcuno più scarognato del tranquillo pacifico maiale tra quante il padre eterno l'ha creato il vino quando è sempre piccino bianco bellini che sembra sorridente e lo infino dentro uno stallino dove c'è un'aria buia e pussolente da mangiare perché porto pulito un fuma in grasso il tuo mestiere è quello di ingrassare dell'ingrassare cazzito e bacia bacio di cinder miccio il mince è fortunato quando lo mangia pensi in sarà pieno e invece perché mangia risparmiato con quel che costa oggi il pieno ma se magari lo mangia allora un guaio ha chissita tutta la polcheria bisogna che ora ha chiamato il veterinario un po un grassa poi me gesù maria ma l'uomo è davvero farabutto e quando il porto sopra il quintale un po' di ora di mangiare il prosciutto e allora pensate ancora quanto è disgraziato mi fanno di quelli sprechi mondo voglia il mastio così sempre ben castrato e la femmina di cinchina troia oooohh you touch my ta la la nè mmmm my ding ding dong